10 luglio 2024, 35 anni di Radio Birichina 35 anni di Radio Birichina Buongiorno Radio Birichina, voglio farti gli auguri per tanta musica bella che passate tutti i giorni Io sono Piero di Cornate D'Adda, Monsabrianza Vi rinnovo gli auguri per i vostri 35 anni di trasmissione di musica bellissima, grazie, ciao Mi chiamo Sabrina, chiamo dalla provincia di Brescia e volevo fare gli auguri proprio veramente sentiti a Radio Birichina per i suoi 35 anni e più che altro dirvi che la vostra presenza, io credo in tante case, in tante famiglie sia il regalo più bello che possiamo avere Tantissimi auguri, Sabrina, provincia di Brescia Ciao, ciao a tutti, ciao